A new entry, Patrizia, Rosanna. Guido. Tipo a un Big Jim, perché è il pollicione, no? Quindi il dito grande è il Big Jim. Però non lo so ancora se è maschio o femmina. C'è Lori. C'è Lori lì. Qualcuno vuole un po' di mandorle? Col bastone di bambù. Govinda. Ti riprendo a te? No! Come a te, no, sei bellissima! Sì, è Castelluccio allora! Oh, Castelluccio! L'avevo visto solo in foto quello! Ma dai! Quello a forma d'Italia, sì! Prometto di non uccidermi con nessun fiore oggi. Bravissima. Promesso, eh. Guardami. Guardatemi tutte e due. Grazie.
abbastanza. Però no, aspetta, non mettiamo. Però non è vicino? Vieni da quelli. Ah, dai, cioè, questo è sempre se ce l'hai la giocolina da però non sono io, non era che ci dovrebbe essere quella dello aspetta però che la ripulisco un po', ecco quello va bene. Allora proviamo. Vai grande Giuseppe. Adesso sì. Comincia. Comincia. Mamma mia qua. Mo basta da Paolo. Si è sentita la squarciata. Mamma mia, quanto sono belle. Però anche loro un po' di colorito lo possono avere. Di? Colorito. Oh. E tu chi sei? Bello, sembra... però no? Sì. Okay. È
senti che bello. Scendono la montagna con le spade affilate, dal vento affilate, sottili invisibili tagliano. Samurai tagliano la sostanza infestante della morte, aprendo nella terra piccoli cieli infiniti, aprono. Samurai recitano canti di altri mondi, si muovono con movimenti di altri mondi, si muovono con movimenti di altri mondi, e se ti lasci alla loro danza, capirai. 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 Sì! Piaggerellina, come si fa? Senza la chitarra. Dice, ci si prova, no? Ma proprio come si chiama piaggerellina? Beh, poi che... Ok. Ma questa... è di quando avevo 15 anni, eh? Lo per me. Pioggerellina di sale che cade sul mare, che dolce ingiallisce le mani di chi si fionda tra le acque, dissetarsi non si può, sono nuda già da un po'. Capaci di prendersi ciò che castanea vicenda, il tempo volteggia, lo senti che inspira, un vortice ha fatto crollare la tenda, attori che dormono sul palco che gira. Piove la pioggia, la piove la pioggia, la piove la pioggia, la calcio. Biglie nel rotolare si avvolgono a sassi, gocciolanti e gocciolanti nel succo di sassi. Il liquido scivola a scatti nel fosso, e fragoli folli nell'angolo rosso. Piot, punta del pugnale, accarezza il mio petto. Lo guardo ridendo entrarvici dentro. Sei corde rosa di resina ambrata, che vibrano insieme a quest'ultima nota. Il filo è sfilato, non so più aggiustarlo, l'amore è sbagliato, non posso negarlo. L'amore è sorgente
di pioggia e di grano. Sento il suo sapore che corre lontano. Se so chiudo gli occhi rivedo la nebbia di perle in colori e di perle in colori. Se so chiudo gli occhi rivedo la nebbia di urli in sapori e di corpi in odori. Se sposti quel vaso da quella finestra raggiungo la vetta, arrivo alla vetta. Se sposti quel vaso da quella finestra raggiungo l'abisso e annegherò in fretta. Arrivo alla vetta, raggiungo la vetta, raggiungo l'abisso e annegherò in fretta. Pesche nel maturare si bucan di bachi scricchiolanti, strisciano canti di maghi incantati e resto nel dubbio che questo sia un gioco che sto inventando per piangere dopo. Foglie, rami e radici sono stesi su un filo, sgocciolan gocce di sangue dagli aghi di pino. Da sotto li fisso, li assaggio dal basso, mi mangio le labbra coperte di rosso. E resto nel dubbio che questo sia un gioco che sto inventando per piangere dopo. E resto nel dubbio che questo sia un gioco che sto inventando per piangere dopo. Paolo, Davide, fategli veramente, più seriamente, fategli le basi e registriamo qualcosa. Sì, ma era la prima di oggi, dico non posso vedere, devo registrare. No, no, fatelo veramente. Infatti è una bellissima volta. Sì, sì, no, ma poi anche il genere, secondo me, fa le scritture. Può sfondare, non c'è. E quando hai contato la canzone questa è appena cominciato a piovere, perché della fare questa fa parte del programma, capito, della danza della pioggia, che... ma ci dovrebbe piovere di più questa qua. La cappa è molto lunga. Abbiamo anche la canzone con, per far fermare la pioggia, ma non la facciamo adesso. Certo. Qual è? La canti tu? No. Vai Adriano, non c'è due senza tre, dai. Già devo andare via la testa, dai. Oh, ce n'era una. C'era una nuova che avevi fatto, che avevi cantato. Da morire, quando eravamo in macchina. Ah, quella era una canzone degli Arizzi. Quella, la terza che hai mandato a me qual era? Quella lunga. È quella. Ah, mi sa che non mi ricordo bene le parole. Ma non sai come dire. Devo bere un po'. Bevo un goccio. Muta. Sembra che ormai non ci sia più niente. L'eco di pietre che cadono intorno a me. Se son qua sotto l'ombra dell'immensità, sotto il nulla, sopra il tutto e tutto intorno, mi
ci rifletto. Io so, io sono solo sia qua che là. Io sono solo sia qua che là. È qua il concerto dell'anima. Un ragazzo seduto sul cornicione in cima a un palazzo, con il naso volto all'insù, i piedi freddi dondolavano giù. C'era silenzio nel mare dentro, qualche rumore in lontananza, poi ancora silenzio. Cicatrice nella mano destra, sesso nel pugno nella mano sinistra. Sognò le stelle, le nuvole calde, sognò le strade, poi le cime più alte. Quando si svegliò al mattino, partì con il suo cuore ragazzino. Il ragazzo con il sasso nel pugno non sapeva più che cosa fosse uno sbaglio. Cicatrice nella mano destra, uscì di casa dentro nella foresta. Pare che fuori stia piovendo, ma io sono dentro. Mi riguarda poco, pare che fuori stia piovendo, ma io sono dentro. Mi riguarda poco, sono fortunato a non bagnarmi tutto. Sono fortunato a stare in questo posto e resto qui, prima o dopo sempre nello stesso gioco. E resto qui, prima o dopo sempre nello stesso gioco. E voglio mettere un po' di musica, sarebbe bello, ma questa voglia viene spenta dall'assenza di qualcosa che mi dica qualcosa. Musica muta. È strano, ma preferisco questo silenzio strano. Sarà un problema mio, però adesso che faccio? Però adesso che faccio? Però adesso che faccio? Contò le ore in una grotta di nascosto, come un intruso tra la folla del bosco. Contò finché non sapeva più contare, senso e cervello non potevano stare insieme. Le vene gonfie, sangue scorre come un fiume, cadde da un lato ed iniziò a rotolare giù. Cielo di sale sgretolandosi pioveva, era da solo in un mondo in cui non era più. Quindi da solo no, ormai poco gli importava. Quindi da solo no, ormai poco gli importava. Guardo giù, sembra che ormai non ci sia più niente. L'eco di pietre che cadono intorno a me, se son qua sotto l'ombra dell'immensità. Sotto nulla, sopra il tutto, e tutto intorno mi ci rifletto. Io sono, è qua. Io sono il concerto dell'anima. Grazie. È stato per l'applauso perché non sapevamo se riprendevi. Volevamo che sì, continuassi ancora. Hai studiato tanto tu, Adria? Strano. Cioè, sei veramente brava, proprio non hai sbagliato una nota. No, no. Non proprio. Hai altri per finire, ci canti cinciullai. Ma no, quella no. Dai, riprendiamo, dai. Facciamoci un'altra mezz'ora di cammino, ragazzi.
Ada! Ada! Siamo qua! Ah, ecco. Che vedevo? Penso che eri là.